Amici, oggi siamo ancora a Siluri. Ne ho appena visto uno sotto un erbaio. Adesso provo a buttare lì. Oggi devo prenderlo, l'ho visto. Se il GAFAM, Salute a tutti, ci provo. Ecco che se ne va, raga. Ciao e grazie. Bello lui. È ancora qui, ragazzi. È sotto lì, guarda, non si muove mica. Ci voleva. Vabbè. Niente, non se ne vuole andare. Ancora qui. Cazzarone.
lascia forza che hanno. E questo è il divertimento, perché tirano. Anche se non sono grossi, ma hanno una forza tremenda. Ahí lasciamo il vuoto. Ciao e grazie. Buono, non tornato.